Essere con i giovani casa che evangelizza è il tema scelto per il prossimo capitolo generale. Quali orizzonti può aprire per il futuro dell'istituto? Penso che può aprire orizzonti molto grandi, perché prima di tutto è un tema carismatica e sentiamo che l'istituto ha bisogno e vuole ritrovare un nuovo slancio carismatico. Il tema di essere oggi con i giovani casa che evangelizza vuole aiutarci a ritrovare questo nuovo slancio, questo nuovo dinamismo e nel contesto di oggi. Oggi si sente tanto il bisogno di casa e noi vogliamo non solo offrire una casa ai giovani, ma essere casa con loro. Tanti giovani in particolare, ma anche tante persone non sanno oggi dove ritrovarsi. C'è una solitudine molto grande, c'è una crisi della casa e noi vorremmo trovare la via per essere con i giovani, questa casa che evangelizza, offrire uno spazio di accoglienza, uno spazio dove lo spirito di famiglia possa fare che ognuno e ognuna si sentisse bene e possa crescere per poter diventare sempre più se stesso e comunicare anche la gioia e il senso della vita. Allora io ho tanta speranza che approfondire insieme con sorelle che vengono dai 5 continenti e che hanno nel cuore migliaia, milioni direi di giovani di tante culture, che possa essere un ravvivare il sogno e la realizzazione anche di Don Bosco oggi e di Madre Mazzarello in tutto il mondo. Nello strumento di lavoro sono 3 i nuclei di riflessione proposti. Dalle periferie la speranza, chiamate da Dio ad essere profezie della gioia, la relazione cuore del carisma. In che modo possono essere risposta alle sfide che l'istituto deve affrontare? In che modo non lo so, lo dirà il capitolo, però abbiamo scelto di partire dalla periferia effettivamente con uno sguardo di speranza. È una scelta non solo perché Papa Francesco ci parla continuamente di uscire e di andare alla periferia, ma anche perché Don Bosco ha incominciato in periferia, con giovani della periferia. E dunque penso che è caratteristica e identità nostra il fatto di essere nate, cresciute e ci siamo sviluppate a partire da questo essere presente nella periferia e con giovani della periferia. Allora, perché pensiamo che è dalla periferia che ci viene la speranza? Perché la speranza si radica alla sua fonte sicuramente nella fede e nella povertà. Sono i poveri che sperano davvero. Partire dalla periferia e accogliere le vere sfide dei giovani, sfide di povertà materiale, ma anche di povertà affettiva, di povertà religiosa, di povertà anche dei valori, di modo a lasciarsi interpellare da queste sfide, però con speranza e con ottimismo, l'ottimismo di Don Bosco e di Madre Mazzarello. E pensiamo che questo è il cammino di nuova evangelizzazione. Allora io spero che riusciamo tutte a partire da questo punto di vista, non arrivare alla periferia, partire dalla periferia e anche dalla periferia culturale che il Papa Francesco lui stesso ha sottolineato, pensando che la vita religiosa è sempre stata un luogo spazio di elaborazione di cultura e che oggi siamo chiamati a contribuire a questa elaborazione di cultura nuova. E come essere chiamati a testimoniare
essere profezia della gioia. Penso che la gioia è una caratteristica salesiana. Don Bosco faceva consistere la santità nell'essere sempre nella gioia. E non che non ci siano delle difficoltà, ma è la gioia del mistero pasquale. E in un mondo in cui ci sono tanti motivi di preoccupazione, di sofferenze, di tristezza anche, penso che la nostra vocazione, quella di tutta la famiglia salesiana e nella famiglia salesiana la nostra, è di irradiare gioia, a partire dal nostro essere felice della nostra vocazione e della missione che il Signore ci affida. Se siamo felici possiamo irradiare gioia e la gioia è sempre contagiosa. La gioia vissuta comunitariamente è irresistibile. Allora speriamo che possiamo, con i giovani, perché i giovani hanno bisogno di gioia, ritrovare questo volto luminoso del nostro carisma e dunque essere profezia, interpellare a partire dalla nostra gioia diffusa e radiante. Infine la relazione cuore del carisma. Il carisma è tutto relazione. Il sistema preventivo è tutto basato sulla relazione. Una relazione d'amore con il Signore, una relazione di amorevolezza con i giovani e anche tra di noi. Infine una relazione che si estende a tutte le persone che possiamo incontrare nella comunità educante, con tutte le istituzioni con cui possiamo essere in contatto. Il nostro mondo ha bisogno di testimonianza, di comunità che dimostrano con la vita che è possibile vivere la comunione e è possibile viverla perché Gesù stesso, che ci raduna, ci permette, è Lui che realizza la nostra comunione. E penso che la profezia che possiamo realizzare è di diventare sempre di più, non solo noi figli di Maria Ausiliatrice, ma anche i giovani con noi e i laici, persone appassionate per costruire relazioni positive, ottimiste, relazioni che aiutano la costruzione dell'essere umano e che possono aiutare a costruire una società più umana, in una umanità tanta divisa e sottomessa a tanta violenza, guerre, lotte, difficoltà di ogni sorta. Penso che la nostra missione educativa, che è di educare una giovane generazione che possa costruire questa umanità, che sia più questa famiglia che Dio ha voluto, ci chiede di viverla nel quotidiano a tutti i livelli della nostra vita e questo è appassionante. Allora, il mio sogno durante il capitolo generale è prima di tutto che sia una vera esperienza di essere casa, di noi per prime sentirci casa in noi e tra di noi, vivendo questa comunione che vogliamo vivere come profezia nel mondo di oggi. E arriveremo da tutte le parti del mondo. Questo è bellissimo, pensare che saremo 200 sorelle che vengono dai 5 continenti e dunque che portano nel cuore tante realtà piene di vitalità, di sogni, di speranza e di realizzazione. E il mio sogno è che facessimo davvero l'esperienza che l'istituto è una casa, è una sola casa di cui il tetto della casa è il cielo. E in questa casa ci sono 84 stanze grandi
che sono le ispettorie che tutti noi rappresenteremo. E in queste grandi stanze che sono le ispettorie ci sono stanze più piccole che sono le comunità. Però tra queste stanze c'è un corridoio in cui c'è la libera circolazione. E il mio sogno è di sentire attraverso questa esperienza che vivremo insieme in questi 2 mesi che siamo davvero una unica casa, aperta ai giovani, aperta al mondo, nella Chiesa, a tutta la famiglia salesiana. E le condivisioni che potremo vivere insieme, ancora più delle parole che potremo dire, degli orientamenti che prenderemo, lasciandoci guidare dallo Spirito Santo, che vogliamo che sia il grande protagonista, possiamo vivere questa condivisione a partire dall'esperienza, una esperienza di presenza dello Spirito Santo e lasciarci guidare senza difesa, senza paura, senza temere di essere portate magari verso orizzonti nuovi, senza temere cambiamenti che lo Spirito ci può suggerire e di viverlo con questa presenza anche di Maria in mezzo a noi e fare una grande esperienza di gioia salesiana, di speranza e che da qui, da Roma, dalla Casa Generalizia dove saremo radunati, ci possiamo sentire collegati continuamente con l'intero istituto in tutto il mondo. E allora il mio sogno è che possa essere una vera esperienza di famiglia e che tutti i giovani del mondo possano essere in relazione con noi in questo momento, attraverso la rete, attraverso i diversi mezzi di comunicazione e sicuramente che sarà fecondo. Penso che tutte le sorelle e i membri della comunità educante seguiranno a distanza, allo stesso tempo a distanza e in vicinanza il capitolo e dunque sarete presenti con noi. Io auguro che ogni sorella, ogni comunità, ma anche i laici e i giovani possano sentirsi come se fossero del capitolo, perché il capitolo è cosa di tutti noi. Ciascuno deve sentire che è cosa sua, che lo interessa e questo viene dal cuore, non viene solo dal di fuori, dalle informazioni che possiamo ricevere. Allora io auguro che ogni persona possa attivare, aprire il cuore, far crescere anche la curiosità, non solo per sapere e interessarsi di quello che si dirà o di quello che si farà, ma che senta che qualcosa è chiamata a vivere a partire da questa esperienza, perché solo allora il capitolo avrà una fecondità in tutto il mondo, nell'immediato post-capitolo, ma soprattutto durante i 6 anni che seguiranno. Pensando ai giovani, in che modo possono contribuire a far crescere l'istituto? Quale messaggio vuole lasciare loro? Penso prima di tutto che i giovani sono il cuore della nostra vita. Noi esistiamo per loro. Allora, cari giovani, se noi siamo radunati in capitolo generale, è perché voi siete parte della nostra vita. E non solo pensiamo a voi, ma contiamo su di voi. Come potete contribuire alla vita dell'istituto? Prima di tutto nella relazione che insieme possiamo intessere, nel dialogo, nella fiducia reciproca, nel cercare insieme le vie per costruire la nostra vita. Per noi la vostra vita è importante, ma voi potete aiutarci a fare cammino insieme, perché noi senza di voi non possiamo fare nulla.
Don Bosco e Madre Mazzarello hanno capito subito che i giovani dovevano essere protagonisti nella loro educazione. E anche noi oggi lo sentiamo così. Per questo vogliamo essere con voi giovani, Casa che Evangelizza, perché voi siete coloro che potete trovare come trasmettere la buona notizia del Vangelo, come trasmettere la buona notizia di Gesù ai vostri compagni, ai vostri amici, e insieme possiamo cercare questo cammino. Con voi abbiamo tanta speranza che possiamo contribuire a far crescere questa presenza di Gesù nel mondo e soprattutto che tanti giovani possano conoscerlo davvero, incontrarlo come amico e anche decidere di vivere come Gesù ci propone, che è una via di felicità perché è una via che propone di rendere felici gli altri a partire dall'amore vero che Lui ha per noi. Allora, carissimi amici giovani, sentiteci molto vicini e vi sentiamo qui con noi e con voi che vogliamo continuare a camminare cercando vie nuove per costruire la nostra umanità, la Chiesa, la famiglia salesiana.